Togliendo il reato di immigrazione clandestina, il centro-sinistra che cosa sta facendo? Ma questo è un provvedimento vergognoso, come ho detto nel mio intervento in aula. Viene cancellato il reato di immigrazione clandestina, viene depenalizzato, viene trasformato in un illecito di carattere amministrativo. Questo è ancora più grave, si fa toccare anche l'impianto totale della Bossi-Fini. Noi siamo usciti dall'aula durante la votazione di questo emendamento del governo perché pensiamo che debbano assumersi interamente la responsabilità. Abbiamo votato ovviamente a favore del nostro emendamento, quello a favore della reintroduzione del reato di immigrazione clandestina, che ricordiamo cancellato dal Movimento 5 Stelle insieme col PD in commissione. E siamo usciti appunto dall'aula per dire no, per dire prendetevi voi la responsabilità e prendetevela pieno, perché sicuramente da quando questa notizia uscirà dall'aula e dal Senato e arriverà oltre confine, magari Nord Africa, partiranno altro che, come ho detto prima, 1.500-2.000 persone arrivate dall'inizio dell'anno, saranno migliaia e migliaia, una città ogni mese da mantenere. Penso che sia una cosa vergognosa e questa composita maggioranza formata dal PD, Nuovo Centrodestra e Movimento 5 Stelle Rosse, a questo punto dovrà assolutamente prendersi tutte le responsabilità. Il senatore Zanda del Partito Democratico ha detto togliamo soltanto il reato penale ma rimane quello amministrativo. Lei come risponde? Che è una cosa gravissima, perché ci mancherebbe che non ci fosse neppure l'illecito amministrativo per entrare in Italia, ma è tutto quanto collegato comunque al problema dell'immigrazione. Cioè questa maggioranza sta cercando di cancellare ciò che si è costruito in tanti anni. E comunque se ne assumiamo le responsabilità, perché i cittadini già lo capiscono e penso che dopo questi provvedimenti, questi indulti che stanno facendo per far uscire i delinquenti dalle carceri, la gente saprà un domani qual è il partito, l'unico movimento che ha difeso il reato di immigrazione clandestina, che è stata la Lega Nord.